Grit Balls of Fire è la canzone più famosa di Jerry Lee Lewis, una delle leggende del rock and roll anni 50-60, scomparso venerdì a 87 anni nella sua casa vicino a Memphis. Era l'ultimo sopravvissuto di una generazione di artisti spavaldi e rivoluzionari che comprendeva Elvis Presley, Chuck Berry e Lita Richard. Nato in Louisiana, Jerry Lee Lewis aveva imparato a suonare il pianoforte da autodidatta ad appena 9 anni e a 14 si è resibito per la prima volta in pubblico in una festa di una concessionaria di auto. Da lì in poi, una scesa vertiginosa. Il ghigno arrogante e i capelli scarnigliati, Jerry Lee Lewis era uno showman che faceva urlare i suoi fan e infiammare le tastiere del suo pianoforte. Ma nella vita privata, molti scandali e troppe tragedie, due mogli e due figli morti, per un declino forse troppo veloce ma inevitabile.